Ciao amici e amiche di YouTube, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'interattivo dedicato alla crescita personale e nello specifico i focus sono i confini e l'autostima. Prima di iniziare vi ricordo che sono stese generiche, prendete solo ciò che vi risuona maggiormente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio tantissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso passiamo alla scelta dello scrigno. Scrigno numero 1 abbiamo il pentacolo, scrigno numero 2 abbiamo il gatto e lo scrigno numero 3 abbiamo il drago. Se vi sentite attratti da più scrigni potete ascoltare appunto più letture. Adesso prendetevi tutto il tempo di fare la vostra scelta e poi passiamo appunto ad ogni singola stesa. Partiamo con il primo scrigno, quello del pentacolo. Benvenuti a tutti quelli che hanno scelto il primo scrigno, quello del pentacolo. Andiamo ad aprire e scoprire il vostro mazzo. Troviamo i Kaleidoscopic Tarot e poi avremo anche l'oracolo, il potere della dea. Allora, questo metodo che possiamo definire il confine, chiamarlo proprio così, ci permetterà di analizzare le dinamiche del dare troppo e le strategie per una sana affermazione di se stessi. Può riguardare una o più relazioni, ma può anche riguardare una situazione, un'idea, un progetto, un qualcosa dove appunto abbiamo bisogno di stabilire queste strategie di confine e anche magari di autostima. Partiamo proprio con la lettura dove la prima carta ci indicherà la nostra debolezza interiore o una paura che in pratica ci spinge a non riuscire a dire no e quindi spesso a dire sì, a sacrificarci eccessivamente, eccetera. Allora, vediamo. Troviamo come prima carta il 9 di bastoni. Effettivamente questa ha a che fare proprio con la difesa, lo stabilire i confini stessi. Infatti fateci caso, come carta troviamo proprio come proprio personaggio principale quest'uomo che si trova proprio circondato da questi bastoni. Quindi chiamiamola la paura o la debolezza principale per voi riguarda proprio stabilire questi confini o se effettivamente avete compreso, avete capito che avete bisogno di questi confini, magari per certi aspetti lo avete anche già iniziato a fare, forse la difficoltà principale per alcuni di voi è quello di riuscire a mantenerli. Ci sono situazioni o ci sono persone esterne che riescono a superare questi confini, allora forse bisogna rivederli, oppure bisogna strutturarli in modo diverso, molto più forti e resistenti, oppure siamo noi che in qualche modo cediamo e quindi mettiamo da parte questi confini e quindi per questo non riusciamo a mantenerli. Qui abbiamo un'indicazione molto, molto forte e quindi che può avere a che fare con tante paure a volte di essere rifiutati, di paura di approvazione, del bisogno di approvazione e allora quindi capire qual è proprio la vostra paura, cosa insomma vi spinge a cedere in questi vostri confini, oppure anche a capire
quali sono le situazioni esterne, le varie dinamiche anche relazionali che abbattono questi vostri confini e questi limiti che voi ponete, sarà tanto tanto importante. Qui abbiamo scoperto un primo passaggio, adesso andiamo a vedere qual è l'energia o la risorsa che si deve assolutamente proteggere, curare e anche come ci si sta autosabotando. Troviamo il 10 di denari. Attenzione, questa è una carta abbastanza importante perché se sapete già il suo significato potete immaginare che ha a che fare con le persone più strette, i legami, spesso proprio quelli della famiglia e i legami che ci sono intorno a noi, che sono stati determinanti per alcuni passaggi della vostra vita e quindi che cosa vi vuole dire? Siccome appunto questa carta parla proprio della necessità, della vostra necessità reale e che cosa effettivamente si deve proteggere, probabilmente è un vostro desiderio di sicurezza, di tranquillità, di serenità da ritrovarsi nel proprio ambiente familiare? Allora, dipende in realtà da quello che state vivendo, perché se alcuni conflitti, se alcune cose che state cercando di porre dei paletti, sono proprio in ambito familiare e, strettamente intorno a voi, allora capisco che può essere molto difficile riuscire a mantenerli, forse perché magari alcune persone comunque hanno bisogno di voi, del vostro aiuto o c'è un forte senso del dovere, addirittura magari alcune dinamiche che provengono da tanto tanto lontano nel tempo e quindi negli anni si sono un po' acutizzati, ampliati alcuni problemi. Quindi è importante capire effettivamente che cosa indica per voi questa carta, quindi proteggere la vostra di famiglia, nel senso voi stessi e le cose più importanti per voi, oppure effettivamente cercare una specie di equilibrio, magari esserci, però effettivamente non dare eccessivamente, non dare troppo. Valutare le origini di queste situazioni vi potrà far anche capire come cercare di affrontarle al meglio e di gestirle. L'ultima carta, poi ovviamente vedremo il suggerimento dell'oracolo, ha a che fare sul consiglio pratico appunto della nostra carta per impostare un confine che sia efficace, poterlo comunicare o anche riuscire a mantenerlo sia con fermezza però anche con calma. Allora, vediamo un po', in pratica sarebbe proprio l'azione pratica per riuscire a dire no. Abbiamo il 6 di spade, è una carta che è legata all'allontanamento, a portar con sé le cose più importanti o strettamente necessarie e lasciare andare alcune situazioni e alcune cose. Come vi dicevo, se molte situazioni hanno a che fare proprio con i legami più stretti, le cose intorno a voi, strettamente personali, è normale che possa essere difficile poter riuscire a mantenere ben saldi questi confini. Allora il 6 di spade ci consiglia un tipo di atteggiamento totalmente diverso. Esserci è vero, però cercare di lasciare andare il più possibile o per chi può allontanarsi, magari creare una specie di relazione che non vada ad offuscare le vostre cose, il vostro stesso benessere. È ovvio che come dice la carta stessa, effettivamente perché è il suo significato, è proprio quello di andare oltre, andare avanti, cercare
altre cose, altre situazioni, altre persone che possono essere più adatte a voi, più soddisfacenti, perché c'è una situazione che state vivendo in realtà che vi sta bloccando. Può essere qualche ricatto morale, può essere anche qualche situazione troppo impegnativa per voi, che magari avete preso un impegno e per senso forte senso del dovere non volete, volete comunque procedere, andare avanti. Dire di no non vuol dire non mantenere una promessa, non vuol dire, perché se quella promessa è diventata soffocante o comunque è stata presa in un momento della vostra vita dove non c'erano i presupposti giusti, dove non c'era comprensione di quello che si stava facendo, allora non fate nulla di male. Quindi è importantissimo questo 6 di spade, perché vi sta dicendo che in qualche modo è il caso di prendervi cura di voi stessi, di abbandonare in qualche modo, se è possibile, quello che state vivendo, diciamo una situazione o anche un'idea che non vi soddisfa. Poi soprattutto riguardo le relazioni, cercare di affrontarle meglio, in modo tale da creare quel giusto distacco emotivo, quindi metterci più razionalità in questo caso proprio per proteggersi a 360 gradi. Il consiglio ulteriore da parte dell'oracolo, scusate, proprio lo stesso nome dell'oracolo, il potere della dea, vi può far capire che tipo di potere utilizzare. In questo caso abbiamo proprio la dea Iris, che ci parla di comunicazione. È il potere della comunicazione, soprattutto è la stessa comunicazione che può portare tanti conflitti, ma in questo caso potrebbe essere sfruttata a vostro vantaggio, perché c'è qualcosa che si deve trasmettere o comunque in qualche modo si deve ricevere, per far sì che si possa trovare un confronto pulito, efficace, concreto, per unire diverse anime, diverse situazioni, anche modi di pensare totalmente diversi. Quindi l'incontro, il compromesso è necessario, ma parte tutto da una sana comunicazione, e quindi qui ha inizio il vostro viaggio, un nuovo passaggio della vostra vita, affrontare e cercare di porre fine a un momento difficile per portarvi velocemente verso una nuova speranza, verso un miglioramento. Quindi se è proprio questo che manca, la comunicazione o la sincerità nelle intenzioni, è arrivato il momento giusto proprio per cercare di risolverla. Si conclude qui questa prima lettura. Ovviamente se vi sentite attratti dalle altre potete andare ad ascoltare. Noi procediamo con la seconda, quella del gatto. Benvenuti, questa è la seconda lettura. Abbiamo il nostro scrigno del gatto e andiamo a scoprire il vostro mazzo, che è il Yokai Tarot. Allora, questo metodo che andremo ad utilizzare può essere definito e chiamato il metodo del confine. In pratica ci permetterà di analizzare le dinamiche del dare troppo e anche le possibili strategie per una sana affermazione di noi stessi. Alcune cose possono riguardare sicuramente una relazione più importante o varie relazioni, magari alcune cose possono risuonare con un vostro obiettivo, un vostro desiderio, progetto, idea che avete in mente. E adesso partiamo proprio con la prima carta. Ovviamente ci avvaliamo del nostro mazzo di tarocchi, poi vedremo anche un ulteriore consiglio dell'oracolo, il potere della dea.
Come prima carta, ci andrà ad indicare la debolezza interiore o la paura che in qualche modo ci spinge purtroppo a dire sempre di sì oppure a sacrificarci eccessivamente. La vostra prima carta è il Cavaliere di Coppe. Io direi subito, immediatamente, che la vostra peggior debolezza, passatemi il termine di peggiore, è la generosità. È proprio la cura, l'attenzione, il voler esserci, voler conciliare, pacificare, sostenere, proteggere. Il Cavaliere ci fa capire che in voi ci sono tutte queste doti, caratteristiche che, per quanto siano bellissime e straordinarie, purtroppo possono essere sfruttate da persone senza scrupolo, da persone che non si rendono conto e non capiscono il vostro valore. E quindi questa è, diciamo, la prima cosa. Da altre prospettive, appunto, che può essere la ferita che è attiva, abbastanza attiva in voi, è proprio il fatto che magari alcune cose possono scaturire, alcuni atteggiamenti di conciliazione possono scaturire purtroppo dalla paura di essere allontanati, di perdere qualcuno, di essere rifiutati, oppure a volte può essere anche il bisogno di approvazione o di esserci effettivamente. Quindi se riguardano queste cose, in realtà appunto rivedere e ridimensionare le vostre cure, le vostre attenzioni, perché come vi dicevo spesso potrebbero non essere assolutamente comprese, anzi purtroppo totalmente sfruttate. Andiamo a vedere adesso la seconda carta che ci parla della necessità reale, cioè qual è l'energia o la risorsa che effettivamente voi dovete proteggere, sostenere. A volte può essere il tempo, il denaro stesso, diciamo, perché no, lo spazio emotivo. Vediamo. E poi anche magari capire come ci si sta autosabotando. Abbiamo il 2 di bastoni. Carta abbastanza interessante perché spesso ci parla di una fase di attesa dove stiamo cercando di capire alcune cose importanti, dove direzionare le nostre attenzioni, magari abbiamo proprio dei desideri, dei sogni da realizzare e però siamo in questa fase di attesa e di valutazione. Ha a che fare anche col tempo in realtà, quindi potrebbe essere un'energia che non deve essere proprio trascurata, nel senso, mi spiego meglio, spesso noi ci diciamo vabbè, aspettiamo, vediamo, cioè, ci prendiamo troppo tempo, tergiversiamo su alcune cose, ci mettiamo lì ad osservare, però non prendiamo delle decisioni e delle posizioni abbastanza nette. Questa carta ci fa capire che noi abbiamo delle risorse molto molto potenti che sono i nostri sogni, sono le nostre idee, il nostro essere che ha bisogno di realizzazione, di concretizzazione e quindi di come si può vedere, questa immagine è bellissima. Spero di poterla mostrare come si deve, dove dobbiamo alimentare il nostro fuoco, non lo dobbiamo bloccare, forse voi lo state bloccando e va assolutamente protetto. Questa è una vostra risorsa, appunto può essere sia lo spazio emotivo però che riguarda la vostra stessa determinazione, il coraggio, come vi dicevo, proprio un sogno, un desiderio da realizzare, però state lì ad aspettare, ad osservare o vedere magari anche come procedono alcune cose. Siccome è una stesa generica, attenzione, attenzione, mi viene anche un'altra idea rispetto, perché le situazioni possono essere tantissime e mi piace dare varie indicazioni in modo tale che voi possiate adattarle appunto alla vostra vita.
Il cavaliere di coppe spesso ha a che fare anche con una persona, che per certi aspetti, in base a questa lettura, stiamo aspettando. Dico questo perché ho visto questa carta che indica proprio l'attesa. Forse stiamo aspettando una persona che si possa muovere nei nostri confronti, forse stiamo aspettando un qualcosa che arrivi. Ecco, in qualsiasi circostanza, secondo me, vi vogliono già dire che magari non è più il caso di aspettare, quindi o prendiamo noi l'iniziativa per cercare di andare a vedere, a verificare come stanno veramente le cose, oppure in qualche modo prendiamo reale contatto con quello che stiamo vivendo e cerchiamo di capire come muoverci, però di fare un passo concreto. L'ultima carta ci parla di come esercitare il nostro stesso potere e quindi in alcune circostanze un bel secco no. Quindi questo è il consiglio pratico per impostare un confine efficace, poterlo comunicare, ma non solo, anche di adottare un certo tipo di azioni. In questo caso abbiamo la luna appunto parla proprio dei nostri sogni, dei nostri desideri che forse abbiamo seppellito dentro di noi e che non ci speriamo più oppure abbiamo paura, temiamo che non si possano realizzare, che sono impossibili, oppure la luna spesso ha a che fare con situazioni esterne, tra virgolette, negative che in qualche modo abbiamo paura di affrontare. Ecco, queste possono essere ulteriori indicazioni che possono aiutarvi a capire che magari state aspettando il cavaliere azzurro, se si tratta di amori e sentimenti, di amore e sentimento, oppure quel cavaliere in questo caso per altri aspetti potrebbe essere un input, una proposta, un'idea, anche per cose che riguardano il lavoro e le nostre stesse passioni. Quindi stiamo aspettando che qualcosa arrivi a noi. Se stiamo facendo questo, purtroppo potremmo aspettare ancora tantissimo e poi non riuscire neanche a poter realizzare. Ed è un peccato perché effettivamente queste carte stanno dicendo che avete un bel desiderio, avete delle belle idee, ma soprattutto avete un potere, un fuoco dentro di voi che non è pienamente espresso e che con la luna è nascosto e vuole emergere. Quindi bisogna affrontare le proprie paure. Affrontarle vuol dire cercare di mettersi nelle condizioni di non aspettare più niente e nessuno, ma di muoverci. Un ulteriore messaggio, magari appunto dall'universo stesso, un ulteriore consiglio, lo troviamo con l'oracolo Il potere della dea che ci parla attraverso la donna ragno, parla di co-creazione, secondo me proprio perfetta, calzante per voi. Potete anche trovare, se avete questo oracolo è perfetto, potete tenerla con voi questa carta, anche su internet ci possono essere delle indicazioni, forse anche degli amuleti, può incoraggiarvi a co-creare, appunto, vi spiego meglio come vi può aiutare ad esercitare il vostro potere. Quindi in questo caso direi che il confine è proprio quello di non aspettare che le cose avvengano o giungano a voi o anche alcune persone, ma che siate voi, che vi impegnate voi a creare la vostra realtà. E infatti la donna ragno ci dice di creare e costruire nuove connessioni, costruire relazioni forti, di sfruttare la propria saggezza interiore, e ne avete tantissima. Pazienza, certo, quella serve sempre, ma soprattutto perseveranza, perseveranza nel cambiamento, nella trasformazione, quindi occorre concentrazione per nuovi progetti o sbloccare appunto il vostro potenziale. In che modo farlo? Rivedere idee e posizioni e quindi cercare di prendere
voi in mano la situazione ed essere responsabili appunto di voi stessi, del vostro benessere e del vostro destino, ma soprattutto di quello che volete realizzare. Si conclude qui questa lettura. Ovviamente se vi siete sentiti attratti proprio dalle altre, potete ascoltarle, magari ci sono ulteriori messaggi per voi. E adesso infine abbiamo a vedere l'ultima stesura, quella con lo scrigno del drago. Benvenuti a tutti quelli che hanno scelto l'ultima stesura, la terza, contrassegnata dallo scrigno del drago. Ovviamente se siete stati attratti anche dagli altri scrigni, potete ascoltarli, però perché possono esserci ulteriori messaggi per voi. Andiamo ad aprirlo, andiamo a vedere il vostro mazzo. Abbiamo i Gregory Scott Tarot. Vi ricordo che se vi dovesse piacere, in descrizione trovate il link per acquistarlo, e insieme in questa lettura, in questo metodo che possiamo definire il confine, quindi sia stabilire dei sani confini, sia un qualcosa che può riguardare la stessa nostra autostima. Quindi abbiamo i nostri tarocchi, abbiamo anche il nostro oracolo, il potere della dea, e andiamo a iniziare. Vi dicevo che questo metodo ci permetterà di analizzare le dinamiche del dare troppo e anche le possibili strategie per una sana affermazione di se stessi. Come prima carta troviamo una ferita attiva, una ferita che può riguardare una nostra debolezza interiore o la nostra paura, o un qualcosa che ci spinge a dire sempre sì oppure a sacrificarci eccessivamente. Vi ricordo che tendenzialmente è vero, si può avere a che fare principalmente con le relazioni, con una in particolare, però alcune cose possono fare riferimento anche a un vostro obiettivo, un vostro progetto o un'idea. E adesso vediamo cosa vogliono dirvi. Come prima carta appunto troviamo il Papa, molto interessante come carta perché spesso ci parla di mediazione, di conforto e confronto, quindi anche a che fare con la comunicazione, col sostegno, con l'aiuto, con la guida, con qualcuno che ci può aiutare. Ovviamente può essere nel bene o nel male, ad esempio in una visione di ferita attiva può riguardare una delusione, e cioè una persona o qualcuno che noi magari riteniamo che avrebbe dovuto aiutarci, oppure non ci sta aiutando, non ci sta sostenendo, e allora posso capire che effettivamente questa sia ancora aperta. Può avere a che fare con la mancanza di comunicazione, con la mancanza di sostegno, di supporto, con il voler cercare una mediazione, un punto di incontro, quindi potrebbe essere proprio bloccato dall'altra parte, potrebbe non esserci questa comprensione e quindi purtroppo generare conflitto, che sia appunto con una o più persone o con le relazioni più importanti, oppure che sia anche magari in un progetto, in una idea che noi vogliamo realizzare e quindi non ci sentiamo supportati, non troviamo le indicazioni giuste, quindi abbiamo bisogno magari di qualcuno, qualcosa a livello esterno che possa aiutarci in questo modo, e allora sì, può essere un momento difficile e per voi rappresentare una ferita bella attiva e aperta. Quindi una volta che abbiamo individuato questa vostra ferita, ovviamente in base alle indicazioni che vi ho dato potete capire proprio di che tipo è effettivamente. Andiamo a vedere con la seconda carta qual è l'energia o la risorsa che si deve assolutamente proteggere. Può essere il tempo, può essere il denaro, il proprio spazio emotivo, eccetera. Quindi capire soprattutto come
magari ci stiamo autosabotando. Andiamo a vedere, troviamo il matto. Il matto molto interessante, anche questa. Sono entrambi carte, sono arcani maggiori. Quando in una stesura appunto escono più arcani maggiori, vuol dire che siamo in una fase importante e determinante della nostra vita e che si stanno muovendo delle grandi energie, proprio perché abbiamo a che fare con i grandi archetipi. Questo è l'archetipo, è vero, del folle, del matto, ma ha a che fare con il suo significato primario di libertà. E quindi quando si tratta di parlare proprio della nostra necessità reale, in questo caso potrebbe essere la nostra stessa libertà, libertà di espressione, di muoverci, di essere noi stessi, oppure di ritrovare spensieratezza, serenità, di poter fare un qualcosa che vi faccia stare bene, sentirvi in pace con voi stessi, forse anche con le altre persone, oppure ha a che fare con degli obiettivi nello specifico, un nuovo inizio, una nuova fase. Forse ci sono dei legami, delle cose che in qualche modo con forte senso del dovere, forse un po' eccessivo, vi tiene bloccato, e allora è assolutamente da proteggere, ma io dico anche in questo caso ci stiamo limitando, ci stiamo lasciando frenare, come vi dicevo, o da qualcuno nello specifico o da situazioni esterne, e invece quindi abbiamo bisogno di liberarci, di fare un bel reset, quindi tutto a zero e ripartire. Non è mai troppo tardi per iniziare qualcosa di nuovo, non è mai troppo tardi di fare un qualcosa che vi appassiona, che vi coinvolge, non è mai troppo tardi per liberare se stessi e il proprio potenziale. Adesso andiamo a vedere l'altra carta, l'ultima carta, e poi andiamo ad ascoltare anche l'oracolo. Quest'ultima carta ci parla di come esercitare il nostro potere e soprattutto il nostro no. Un consiglio pratico, un qualcosa per impostare un confine efficace, qualcosa che ci permette appunto di comunicarlo, ma non solo, proprio di concretizzarlo. Quindi in effetti si tratta dell'azione pratica da fare, da compiere. Qui abbiamo l'imperatore, l'unplan proprio su tutti questi arcani maggiori, quindi ribadisco proprio il concetto che si tratta di un momento fatidico per voi, dove si deve iniziare un nuovo percorso, di farlo col potere dell'imperatore. L'imperatore domina, l'imperatore controlla, prende il potere sulle persone, in pratica anche su se stesso, e cerca di agire, di concretizzare un qualcosa. C'è bisogno di passare all'azione, e non solo, anche di fare ordine dentro e fuori di voi, capire proprio a tavolino tutto quello che avete a disposizione, fare un piano, seguire una linea di azione, e quindi poi avere massima concentrazione su quello che dovete fare. Quindi direi che la parola d'ordine è vero, è concretezza, quindi vi viene chiesto questo, cioè di agire in questo modo per poter andare a liberare, o quantomeno porre dei confini sani sul vostro essere. Quindi c'è qualcuno che vi sta dominando, c'è qualcuno che fa scattare eccessivamente un senso di colpa, un senso del dovere, che è giusto, per carità, perché bisogna sostenere, esserci, aiutare, assolutamente sì, però ci possono essere delle dinamiche eccessivamente limitanti. Quindi capire come sbloccare questa situazione, ovviamente lo dovete fare col suggerimento proprio dell'imperatore, riuscirete a mettere in moto tante cose. E poi abbiamo il nostro matto che è il viaggiatore.
non solo effettivo, ma proprio il viaggiatore della vita, che quindi possiamo percorrere qualsiasi strada, qualsiasi cosa. L'ultimo messaggio lo prendiamo proprio dall'oracolo Il potere della dea. Vediamo. Abbiamo l'indicazione di Afrodite, potrebbe essere la dea che in qualche modo può aiutarvi, può sostenervi, magari trovare anche delle immagini, meglio se avete questo oracolo, così lo potete tenere con voi. Ci sono tantissime immagini, come vi dicevo, ci sono anche degli amuleti, delle cose che potete fare appunto anche voi per attirare il suo potere. Afrodite, è vero, spesso noi l'associamo all'amore, però direi in questo caso che è amore in senso lato, anche verso noi stessi o verso le persone più importanti, quindi se è assolutamente, lo sottolineo, assolutamente vero che dobbiamo essere fiduciosi, accoglienti, cercare di essere anche affettuosi, comprensivi, però c'è tanto qualcosa che riguarda la nostra stessa passione, scoprire la nostra vera natura, cercare di esprimere creatività. Ecco, effettivamente un altro aspetto potrebbe essere proprio quello legato alla libertà e alla natura del matto, che può essere un artista e quindi magari abbiamo bisogno di liberare la nostra creatività, magari con un qualcosa, con un progetto o delle idee specifiche, però assolutamente di liberarlo. E poi ha a che fare, vero, come vi dicevo, anche con le relazioni, le nuove relazioni o il rafforzamento, il miglioramento di quelle già esistenti. E poi, secondo me, cosa che ha perfettamente si unisce perfettamente alla nostra lettura è la cura di se stessi, della propria autostima, dei propri desideri, e quindi questa carta ci sostiene, la dea stessa ci invita a seguire le nostre passioni, una nuova ispirazione e liberarsi di aspettative e di ricerche ossessive. Probabilmente qualcosa è già lì davanti a voi, come ci dice il nostro imperatore, quindi dobbiamo solo liberare il nostro potenziale. Si conclude qui questa lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Ovviamente se volete potete andare a vedere tante altre cose, tanti altri video che faccio su YouTube, sul mio canale, e poi vi potete seguire anche su TikTok e Instagram. Alla prossima, ciao!